STATE PRONTI! Il felosone è mio! L'acciaio si è benissimo! Non ci sono i nostri dischi! Non so se si mentira. Guardi alta o strumento. Forse entrambe le cose. Guarda. Viva! Sto arrivando! Stai fermo alla Decaylor! Devo ricordarmi questa mossa per il video! No! Catch point! Squadra blue! Stavo vattene, non è stato il nostro... VITORIA! L'altra vittoria per me amassati!